Buongiorno, ben ritrovati. Lunedì 11 dicembre, rieccoci insieme nella nostra prima edizione. Ci sono molte notizie di cronaca, aggiornamenti di cui raccontarvi e poi seguiremo in diretta l'intervento del ministro Salvini che sta partecipando a Mestre, al via dei lavori per il collegamento ferroviario con l'aeroporto Marco Polo. In questi minuti stanno parlando i vari protagonisti della giornata. Ringrazio Alessandro Granziera in regia per mostrarci, ecco, vedete proprio in questo momento il sindaco di Venezia Luigi Burmignaro salire sul palco per i discorsi, per i saluti, e poi immaginiamo che sarà il turno del presidente Zaia e poi del ministro Salvini illustrare il progetto. Poi chiaramente in una seconda parte, quella dedicata alle interviste, ma solo successivamente ci sarà spazio anche per affrontare tante altre tematiche insieme al ministro dei trasporti e delle infrastrutture Salvini. Ma noi partiamo subito con la cronaca, con un incidente mortale che ha caratterizzato questo fine settimana sulle strade della provincia di Padova. A perdere la vita uno studente universitario di 24 anni che si sarebbe dovuto laureare proprio questa settimana. Doveva laurearsi questa settimana, aveva completato gli esami e il tirocinio, ma Cristian Di Sarò, 24 anni di Villa Estense, ha perso la vita all'alba di domenica in via Gasparolo a Sant'Elena, lungo la provinciale 8 dei Bersaglieri, mentre il giovane stava rientrando da una serata trascorsa in discoteca con gli amici. Il ragazzo pare abbia perso il controllo della sua macchina, poi è finito contro un pozzetto di cemento armato e ha concluso la carambola mortale in un fossato. Quando i soccorsi sono arrivati per il 24enne studente di biologia all'Università di Ferrara non c'era già più nulla da fare. Un amico che lo seguiva da un'altra auto ha dato l'allarme allertando il 118 e i vigili del fuoco. Cristian Di Sarò aveva appena salutato gli amici con cui aveva trascorso la serata. Da Padova lo avevano riaccompagnato a Sant'Elena, dove aveva lasciato la sua macchina, ma fatti pochi chilometri, a pochi metri da casa, lo schianto fatale. Sull'asfalto non ci sono segni di frenata, il ragazzo potrebbe aver avuto un malore, un colpo di sonno o una distrazione. La famiglia è distrutta dal dolore. Cristian viveva a Villa Estense con la mamma e un fratello. La salma è già stata affidata ai familiari e a breve verranno fissati i funerali. Restiamo a Padova perché continuano le indagini dei carabinieri per individuare i ragazzi che sabato sera in pieno centro città hanno aggredito armati di coltello alcuni minorenni. È caccia al branco che sabato sera in pieno centro a Padova ha aggredito 3 minorenni, uno dei quali è stato dimesso ieri dall'ospedale per le ferite d'arma da taglio riportate ad una mano e un trauma cranico. I 3 ragazzi aggrediti hanno tra i 16 e i 17 anni, uno abita a Padova, gli altri 2 in provincia. La rissa tra i ragazzi è avvenuta verso le 18:30 di sabato lungo Riviera dei Ponti Romani. I 3 minorenni malmenati hanno raccontato ai carabinieri di essere stati aggrediti da un gruppo di coetanei che non avevano mai visto prima e che poi dopo la rissa si sono dileguati tra la folla dello shopping nelle vie centrali del centro storico, scappando dalla pattuglia dei carabinieri giunta sul posto. Grazie alle testimonianze i militari stanno cercando di identificare gli aggressori e di capire chi ha sferrato la coltellata alla mano del ferito. La zona purtroppo non è nuova ad episodi di risse tra giovanissimi. Sempre in Riviera dei Ponti Romani a luglio c'era stato un accoltellamento tra ragazzi. A gennaio invece poco lontano in galleria Tito Livio davanti alla chiesa dei Servi 2 tunesini erano stati accoltellati. Ne ha ricavato una frattura ad una mano e alcuni punti di sutura al gomito. Una 75enne rapinata della sua vettura all'altezza di Ponte Vigo d'Arzere. Aveva appena portato a casa la sorella dopo una cena a Montegrotto ed è stata rapinata della sua vettura. Sabato sera, verso le 22:30, una 75enne di Cadoneghe è stata aggredita mentre era alla guida della sua auto all'altezza di Ponte Vigo d'Arzere, dopo aver accompagnato a casa la sorella, anche lei ultra settantenne. L'anziana era in strada bloccata da un camion della nettezza urbana che stava facendo manovra. È stato in quel momento che in auto è entrato un giovane dal forte accento nordafricano che, minacciandola di tagliarle la gola, l'ha spinta fuori dall'auto. Le ha sottratto le chiavi della vettura,
con cui è fuggito. All'interno c'era anche la borsa con tutti gli effetti personali della donna. Sul posto è arrivata subito la polizia e i medici del SUEM che hanno soccorso la donna, che è stata portata in ospedale. Ha chiesto di vedere il sindaco del suo comune, Marco Schiesaro, che si è presentato in pronto soccorso con la sorella della vittima perché aveva paura che il rapinatore potesse andare anche in casa a rubarle. La donna ha rimediato alcuni punti di sutura al gomito e la rottura della mano sinistra. L'auto è stata ritrovata poco distante, abbandonata dal rapinatore, descritto dalla donna aggredita come un nordafricano tra i 20 e i 25 anni. Agente di commercio evasore totale scoperto dalla Guardia di Finanza nel Bassanese. La Guardia di Finanza di Vicenza ha scovato nei giorni scorsi un rappresentante di macchine per l'industria bassanese totalmente sconosciuto al fisco. Le fiamme gialle hanno fatto emergere la presenza di ricavi conseguiti e mai dichiarati dal professionista per un totale di oltre 266.000 euro e un'IVA dovuta alle casse dell'erario per quasi 60.000 euro. La complessa ricostruzione del reale volume d'affari dell'agente, specializzato in consulenze su macchinari industriali di importazione giapponese, è stata effettuata dai finanzieri mediante numerosi sopralluoghi, attività investigative con l'ausilio delle numerose banche dati in uso al corpo e raccolta di dati e documentazione nelle società con le quali il professionista aveva intrattenuto rapporti commerciali nell'ultimo quinquennio. Al termine delle operazioni di polizia economico-finanziaria, i finanzieri hanno proceduto inoltre alla denuncia del professionista alla Procura della Repubblica di Vicenza per avere occultato la documentazione fiscale relativa alla propria attività, per la quale la normativa prevede la conservazione obbligatoria. Aveva quindi tentato, secondo la Finanza, di ostacolare le indagini. E operazione delle fiamme gialle anche all'aeroporto Canova di Treviso, 90 aerei che per l'annualità 2022 hanno omesso di versare l'imposta erariale dovuta per i voli aerotaxi, causando un danno all'erario pari a 133.990 euro. Oggetto delle indagini è una nicchia del trasporto aereo, cioè i voli non di linea, effettuati con velivoli riconducibili a società di noleggio, solitamente usati per risparmiare tempo, evitare ritardi, coda agli imbarchi e al ritiro bagagli. Sono 1.202 i passeggeri transitati per lo scalo trevigiano, distribuiti su 340 voli aerotaxi per i quali non è stata versata l'imposta, che è pari a 100 euro per le tratte inferiori a 1.500 km o 200 euro in caso di tragitti superiori, e deve essere data per ogni tratta con partenza e o arrivo in Italia dal passeggero che fruisce del servizio di trasporto direttamente al vettore, che a sua volta è obbligata a versarla allo Stato. I finanzieri hanno incrociato i dati con i versamenti effettuati presso la Ragioneria dello Stato, scoprendo che le compagnie aeree hanno omesso di versare l'imposta erariale al fine di offrire prezzi più competitivi a imprenditori e turisti. Oltre all'imposta evasa saranno applicate anche sanzioni per circa 40.000 euro, pari al 30% delle somme evase. Nel weekend denunciata la scomparsa a Vicenza di 2 persone. Nel giro di 24 ore sono state ritrovate dagli agenti delle squadre volanti. Ore di apprensione dei familiari di 2 persone scomparse sono terminate ieri grazie al loro ritrovamento da parte degli agenti della Polizia di Stato. Si tratta di una pensionata novantenne uscita al mattino per fare la spesa, ma non era più rientrata all'ora di pranzo. Il marito preoccupato aveva allertato subito la centrale operativa. Una pattuglia della squadra volanti ha rintracciato la signora in centro storico grazie alla minuziosa descrizione fornita. La donna, dopo aver imboccato strade che non conosceva, aveva perso l'orientamento. Grazie agli agenti ha fatto ritorno a casa nel primo pomeriggio sana e salva. Stessa sorte per un uomo di 55 anni di Quinto Vicentino, ritrovato dai poliziotti nel cuore della notte poco prima delle 3 in piazza Castello. A denunciare la scomparsa il fratello convivente che dal giorno prima non l'aveva più visto rientrare. Gli agenti hanno individuato lo scomparso insospettiti dal suo atteggiamento confuso. Una volta verificata l'identità attraverso la verifica dei documenti, hanno accompagnato l'uomo in questura per riaffidarlo infine al fratello. Sono ancora ricoverati in gravi condizioni all'ospedale di Vicenza gli occupanti di un'auto finita fuori strada a Grisignano di Zocco nella notte lungo la provinciale 23.
Grisignano di Zocco. Sono rimasti feriti gravemente 2 giovani usciti di strada con la propria auto nel cuore della notte nel fine settimana. Per cause in corso di accertamento da parte dei carabinieri intervenuti, l'auto ha prima divelto il palo dell'energia elettrica lungo la strada provinciale 23 in località Poiana di Granfion poco dopo le 3, finendo poi la corsa dentro un fosso. Per liberare il conducente rimasto ferito più gravemente è stato necessario l'intervento dei vigili del fuoco. Il passeggero è invece riuscito a raggiungere la sede stradale e lanciare l'allarme. I sanitari del SUEM, dopo aver stabilizzato i feriti, li hanno infine accompagnati all'ospedale in codice rosso. Telefonano a casa spacciandosi per poliziotti o carabinieri chiedendo una cauzione per liberare un parente coinvolto in un incidente. Sono in realtà truffatori, sventato un raggiro a Padova ai danni di una 63enne. I truffatori non fanno il ponte, anzi, aveva raggirato una 63enne con la truffa del falso incidente. È stato però arrestato dalla polizia un 23enne napoletano. È successo a Padova nel quartiere Paltana. Verso le 13 di ieri una donna ha segnalato alla questura di essere stata vittima di un raggiro. Ha ricevuto una chiamata da un uomo con un forte accento meridionale che si presentava come un brigadiere dei carabinieri e le comunicava che il marito era rimasto coinvolto in un incidente ed era trattenuto in caserma e per liberarlo doveva versare una cauzione di 8.000 euro. La donna ha raccolto tutti i gioielli che aveva in casa e li ha consegnati a un 23enne che si è presentato alla sua porta. Accortasi della truffa, però, ha contattato subito la polizia che ha rintracciato l'uomo già in stazione, pronto per prendere un treno per fuggire. Addosso gli è stata trovata la refurtiva. La vittima ha poi riconosciuto il suo truffatore, che è stato arrestato e portato alla casa circondariale. Le forze dell'ordine segnalano che questo tipo di truffe sono sempre più frequenti e molto spesso i truffati vengono contattati anche giorni prima per carpire loro nomi e dettagli sui parenti per poi usarli successivamente. Un mese fa il delitto di Giulia Cecchettin, un femminicidio che ha scosso le coscienze di tutti in tutto il paese. Allora andiamo all'Università di Padova dove Giulia studiava e dove si sarebbe dovuta laureare qualche giorno fa. Per noi ci sono Valentina Visentin e Federico Cibotto. Buongiorno Valentina. Buongiorno Francesca, abbiamo deciso di aprire questo collegamento dalla panchina che è stata inaugurata qualche settimana fa e dedicata a Giulia Cecchettin, la panchina rossa per l'eliminazione della violenza sulle donne qui al Dipartimento di Ingegneria Biomedica, dove Giulia si sarebbe dovuta laureare. Le aule dove avrebbe dovuto discutere la sua tesi sono proprio alle mie spalle. Un mese fa il delitto di Giulia, la morte, un femminicidio che veramente ha turbato e scosso le coscienze di tutti, proprio perché Giulia era una ragazza che studiava all'università, un femminicidio mai così vicino, come ha ripetuto più volte anche la rettrice Daniela Mappelli. E proprio un mese fa Giulia aveva inviato la mail alla sua relatrice, era l'11 novembre, l'ultima mail inviata nel pomeriggio prima di andare all'appuntamento con il suo assassino Filippo Turetta. Valentina, e ad un mese dalla morte Valentina, di Giulia. Mi senti? Sì. Perdonami, sì. Ti interrompo un secondo perché sì. abbiamo il ministro Salvini che sta parlando e poi ritorno subito da te. Perdonami, andiamo un attimo dal ministro Salvini a Mestre. Sì. Deve essere a Cortina e faremo di tutto perché così sia, rispettando tempi e budget, senza spese multimilionarie. Io settimana prossima, lunedì prossimo, sono all'inaugurazione di un'altra opera ingegneristicamente fondamentale, la Galleria di Chiomonte della TAV. E io ricordo le notti passate con gli allora alleati di governo che mi volevano convincere che in base a una strampalata teoria costi-benefici era più utile spendere dei soldi per chiudere il buco di una galleria piuttosto che spendere gli stessi soldi per finire il buco sotto la galleria per farci passare il treno. Anche lì è stato un sì e un no, ma io penso al Mose
Quando si alzano le barriere mi arrivano i messaggi, perché ovviamente è un sistema complesso. Se avessero avuto ragione i no Mose, quante volte Venezia sarebbe andata sott'acqua? Ma pensiamo solo a questi ultimi mesi, non pensiamo ai decenni. Quindi chi ha paura del futuro non va da nessuna parte, chi ha paura del progresso. Certo, le opere non possono essere calate sulla testa delle comunità e dei cittadini. Chiaro che quando fai l'alta velocità fra Brescia, Verona, Vicenza, Padova, Venezia, Trieste, è chiaro che devi coinvolgere i cittadini, ma lo vedo anche quando stiamo disegnando, ipotizzando l'alta velocità fra Salerno e Reggio Calabria per chiudere il binario unico e veloce che arriva da Palermo a Roma, a Milano e arriva a Berlino e a Stoccolma. Quindi occorre condividere con i cittadini quello che si fa, però senza la sindrome del non a casa mia. Io sono un assoluto convinto sostenitore del fatto che dobbiamo essere indipendenti anche dal punto di vista energetico, ne stanno parlando alla COP28, non possono decine di paesi sviluppati al mondo puntare sul nucleare e noi fare un passo a lato dicendo no, noi no. Noi guardiamo il mondo che va avanti con le imprese che pagano meno di bolletta energetica e con le famiglie che pagano meno di bolletta energetica, però no, noi in Italia le centrali nucleari no, troppo facile. Io l'ho detto, milanese vorrei che fosse a Milano, proprio la prima, perché ormai quelle di ultima generazione sono assolutamente quelle più green e più sicure da tutti i punti di vista, ma come quelli che hanno paura dell'autonomia, che è progresso, è innovazione, è modernità, è efficienza, responsabilità e sfida. Io penso che il Veneto nel secolo scorso, se si fosse seduto, non sarebbe il Veneto di oggi. Ha accettato le sfide, ha girato il mondo per portare lavoro e per riportare a casa lavoro e innovazione. Quindi io meriti nella giornata di oggi ne ho scarsissimi, nel senso che è un percorso pluridecennale. Semmai io sono contento e conto di guadagnarmi lo stipendio e la fiducia degli italiani perché in questi mesi stiamo progettando qualcosa che magari qualcuno fra 5, 10, 15 anni inaugurerà perché ci abbiamo creduto. Quindi grazie, 21 miliardi in investimenti ferroviari in Veneto sono tanta roba, ci aggiungiamo la rete autostradale e quindi io penso che il Veneto sia un modello e se milioni di cittadini in Veneto e in Lombardia, non secoli fa ma pochi anni fa, hanno chiesto allo Stato applichiamo la Costituzione, lasciamo che i territori che se la sentano possano correre, essendo un traino anche per tutto il resto del Paese, dire di no, rallentare questo processo di modernità, di efficienza, di bellezza, di futuro sarebbe poco utile, perché i no poi alla fine si fermano. Qua, nei prossimi mesi abbiamo di fronte due strade, non Milano-Cortina, sì o no. Magari i no a volte sono più comodi, lo diceva il sindaco, perché il comitato di quartiere o lo pseudo-ambientalista che poi danneggia l'ambiente ti batte le mani, ma mentre gli altri corrono, pensiamo alla Spagna, pensiamo non alla Germania, perché sai, il confronto con la Germania ci sta, ma in alcuni settori, grazie per colpa dei no degli anni passati, ci ha superato la Spagna. E quindi noi dobbiamo recuperare qualche decennio di mancati investimenti. Io conto che anche la nomina del presidente dell'autorità di Laguna di Venezia, il dottor Rossetto, porti sintesi, quindi ne abbiamo di idee in cantiere parecchi. I soldi ci sono soldi e chiudo per non far brutta figura nei confronti di quelli di Hong Kong, i soldi però sono soldi a debito per 2/3 e quindi non è solo importante spendere tutti i soldi del PNRR, perché comunque io vado e mi dico Ministro mi raccomando spendete tutti i soldi del PNRR, ma è a metà l'opera, li devo spendere tutti ma li devo spendere bene, siccome devono rendere, perché poi li restituiranno i nostri figli con gli interessi, non sono soldi a gratis, se li spendo bene faccio qualcosa di utile, quindi a me piace cominciare la settimana con lo sguardo rivolto al futuro, fuori dalle beghe, fuori dalle pastoie, fuori dalle lungaggini. Sono contento perché il nuovo codice degli appalti che abbiamo fortunatamente voluto con un'impronta rivolta alla sburocratizzazione sta già dando buoni
risultati, anche perché ogni miliardo di euro di opere pubbliche sono fra i 15 e i 20.000 posti di lavoro, che vuol dire che c'è una busta paga a fine mese per una famiglia che altrimenti evidentemente difficilmente festeggia il Natale. Quindi io ringrazio le donne col giubbotto arancione, ringrazio gli uomini, ringrazio i tecnici, gli operai, i geometri, gli ingegneri, e io sono convinto che con quello che stiamo pianificando, progettando e finanziando in questi mesi, l'ingegneria italiana per i prossimi 50 anni sarà la numero 1 al mondo, perché noi abbiamo ingegneri italiani d'eccellenza che vanno a fare grandi opere in Cina, in Giappone, negli Stati Uniti, in Corea, in Svezia, in Germania. Ecco, io sto lavorando perché nei prossimi anni gli ingegneri italiani nel mondo siano guardati con quell'ammirazione, quel rispetto e quell'orgoglio che il nostro Paese si merita. Quindi grazie, buon lavoro e buon viaggio a tutti e buon Santo Natale in anticipo. Signor Ministro, le chiedo una cortesia di non abbandonare ancora il palco, perché mi hanno chiesto a favore dei fotografi che tutti i relatori salgano sul palco per una foto d'insieme. Dopodiché ci recheremo fuori. Adesso continuerà questa giornata, lo ricordiamo, al via i lavori per quel collegamento ferroviario con l'aeroporto Marco Polo di Venezia. Avete sentito le parole del Ministro alle Infrastrutture Salvini, che prima del nostro collegamento aveva parlato di Olimpiadi, assicurando che farà di tutto perché le Olimpiadi stiano in Veneto, e parole che sono state accolte dall'applauso della platea, anche perché insomma ormai manca davvero poco per mettere la parola fine a tutta la vicenda legata al bob a Cortina. E poi chiaramente nel corso dei nostri telegiornali serali vi daremo conto di tutte quelle che sono le novità emerse e naturalmente i temi toccati dal vice premier Salvini oggi a Mestre. Ci eravamo interrotti, avevamo la nostra collega Valentina Visentini in collegamento dall'Università di Padova, da quella panchina rossa dedicata a Giulia Cecchettin, perché appunto un mese fa il femminicidio che ha sconvolto tutto il paese, e ieri il papà di Giulia, Gino, ha espresso la volontà di creare un'associazione a suo nome. A febbraio a Giulia Cecchettin verrà conferita la laurea in ingegneria biomedica. La conferma arriva da Papagino durante la trasmissione Che tempo che fa, intervistato da Fabio Fazio. Cecchettin ha annunciato anche che sta pensando di creare una fondazione nel nome di Giulia. Un mese fa il delitto della 22enne studentessa universitaria per mano del suo ex fidanzato Filippo Turetta, che non aveva accettato la fine della loro storia. L'11 novembre Giulia, che aveva appena inviato alla sua relatrice la stesura finale della tesi di laurea per l'approvazione, era uscita per andare alla nave De Vero per un ultimo appuntamento con Filippo Turetta, ma il giovane dopo la cena la riaccompagna a casa e l'aggredisce con ferocia, armato di coltello, per ben 2 volte, prima in un parcheggio di Vigonova, a pochi metri dall'abitazione dei Cecchettin, e poi nella zona industriale di Fossò. Infine viaggia per ore e abbandona il corpo di Giulia in una zona boschiva di Piancavallo, vicino al lago di Barcis, e scappa in Germania. Il femminicidio di Giulia ha scosso profondamente l'opinione pubblica. Purtroppo però, oltre al mare d'affetto, la famiglia Cecchettin ha dovuto fare i conti con gli insulti del web, e per questo ha presentato 2 denunce per le minacce ricevute. Il legale di Gino Cecchettin, Stefano Tigani, ha confermato di aver presentato una querela per diffamazione alla polizia postale a nome del padre della ragazza per i messaggi contenenti decine di frasi di odio. Una seconda querela per diffamazione è stata fatta invece da Elena, la sorella di Giulia, nei confronti del consigliere regionale Stefano Valdegamberi, che in un post aveva scritto che la sorella di Giulia ha simboli satanici e fa la recita. Oggi anche lo zio di Giulia, Andrea Camerotto, sui social ha messo un ultimo post parlando della gestione del dolore. Solo chi è nella stessa condizione può permettersi di dire la sua. Non ci sono regole, scrive lo zio. Ognuno reagisce al dolore a modo proprio. Intanto il comune di Saonara, per ricordare la 22enne ad un mese dalla morte, ha pubblicato sul sito internet la foto di un fiocco rosso e la poesia di Gibran letta da Gino Cecchettin durante i funerali della figlia.
E proprio nel cimitero di Saonara è continuo ma composto il pellegrinaggio sulla tomba di Giulia. Fiori, qualche biglietto, alcuni peluche come questo orsetto, un quadro in legno intagliato fatto da un uomo che parla per tanti uomini come lui, il volto sorridente di Giulia Cecchettin accanto a una rosa e a un nastro rosso e una frase: "Scusa Giulia se non siamo riusciti a proteggerti". È continuo dal giorno dopo il funerale il pellegrinaggio sulla tomba della giovanissima studentessa nel cimitero di Saonara, un affetto così grande e profondo che la croce di legno con il suo volto si intravede appena tra il piccolo giardino che ne è nato. Un pellegrinaggio composto, racconta Michela Lazzaro, sindaco di Saonara. C'è tanta gente che viene, ma è distribuita nel corso della giornata, quindi non c'è una ressa continua. E è un pellegrinaggio sicuramente composto di rispetto anche per il luogo dove si trova appunto Giulia, giustamente, ma anche in segno di rispetto anche di tutto quello che abbiamo vissuto in queste 3 settimane, che devo dire sono state 3 settimane vissute intensamente da parte di tutta la comunità, però anche con molto rispetto per questo papà, per questa famiglia. Come Papagino, i fratelli Elena e Davide, a Saonara e Vigonovo, comunità unite in questo dolore immenso, nessuno vuole dimenticare. A Saonara la gigantografia di Giulia sorridente mentre vola in alto sull'altalena farà compagnia alla città per tutto il periodo del Natale, ma si pensa anche ad altro. Noi siamo a fianco del papà anche per ricordare Giulia. Lo faremo subito dall'11 di ogni mese con una riflessione in ricordo di Giulia sulla nostra pagina Facebook, sulla pagina Facebook del comune di Saonara, con immagini di Giulia, ma con delle frasi che il papà ha detto, con delle riflessioni proprio perché la morte di Giulia non sia una morte invano. Nastri rossi lungo tutto il viale che conduce al Camposanto. A Giulia una carezza leggera sul cancello d'ingresso, un cuore ricamato e un foglio inserito in una busta di plastica. Per Giulia e a tutte le donne uccise. Basta violenza. Molta paura ieri a Tombolo per l'incendio di una vettura parcheggiata in un garage. Poteva avere esiti ben peggiori l'incendio di una vettura in un garage interrato in via Decime a Tombolo, nell'Alta Padovana. È successo nel pomeriggio di ieri quando un passante ha visto del fumo nero salire dal seminterrato e ha lanciato l'allarme suonando il clacson della sua vettura perché ai campanelli non rispondeva nessuno. I pompieri sono arrivati da Cittadella e Castelfranco con 2 autopompe e 2 autobotti. Sono 10 i vigili del fuoco intervenuti che, dotati di autoprotettori, sono entrati nella rimessa spegnendo le fiamme partite da una Mercedes parcheggiata all'interno. I 6 appartamenti sono stati evacuati, fortunatamente nessuno è rimasto intossicato, anche se le 6 famiglie che vivono nello stabile hanno passato la notte da amici e parenti in attesa che venisse ristabilita l'agibilità. Ancora braccio di ferro legale tra il comune di San Zenone degli Ezzelini e la regione Veneto sulle opere di compensazione per il passaggio della superstrada pedemontana. Ci spiega tutto in diretta la nostra Sharon Di Carlo insieme al sindaco Fabio Marin. Buongiorno Sharon e buongiorno al sindaco. Buongiorno Francesca e buongiorno a tutti i telespettatori. L'hai detto tu, è ancora a braccio di ferro tra la regione e il comune di San Zenone degli Ezzelini. Sono qua con il sindaco Fabio Marin. Buongiorno. Buongiorno, sì, purtroppo è ancora a braccio di ferro tra la regione e tra il nostro comune. Dopo aver vinto sia al TAR che al Consiglio di Stato, la regione ha convocato la conferenza dei servizi dove sono state approvate le linee programmatiche e progettuali appunto dell'opera di interesse del nostro comune, però dopo quello la regione si è fermata. Si è fermata e quindi noi abbiamo chiesto un appuntamento prima al presidente Zaia, che però ha delegato l'assessore De Berti, che ci ha ricevuto. E cosa è successo a questo appuntamento? L'assessore De Berti ci riceve, tra l'altro insomma sempre a suo modo nei nostri confronti, diciamo che non ci riceve mai bene purtroppo, e ci ha detto che non ci sono i soldi, che la regione quello che doveva fare l'ha fatto, cioè convocare la conferenza dei servizi, e poi si vedrà, ma non è così perché insomma
insomma le sentenze sono chiare, sia quella del TAR che del Consiglio di Stato. La Regione deve attuare tutte le iniziative per portare a termine l'accordo, questo scrive, oltre a convocare la conferenza dei servizi, e questo non lo capiscono e quindi adesso dobbiamo farglielo capire. E come lo farete capire? Noi l'abbiamo fatto, cerchiamo di farglielo capire adesso scrivendo a tutti i consiglieri regionali. Quello che abbiamo fatto è stato appunto mandare una lettera a nome mio a tutti i consiglieri regionali. Domani inizia l'approvazione del bilancio in Consiglio regionale. Abbiamo chiesto che diano voce al Comune di San Zenone, che si chieda intanto il perché continuiamo a essere trattati così, perché dopo più di 10 anni la scusa che non ci sono soldi non tiene più. Dobbiamo trovare queste risorse, dobbiamo trovarle logicamente insieme alla Regione e agli altri organi enti che hanno firmato l'accordo, e dobbiamo portare a termine questo accordo e queste opere che stiamo facendo, perché la prima, la rotonda che stiamo facendo, è già finanziata grazie al bando regionale, grazie alle risorse di ATS del Comune che sono state messe a disposizione, ma adesso dobbiamo terminare con la seconda rotonda e il collegamento, e poi tutta la riqualificazione e messa in sicurezza, questo devo sottolineare, messa in sicurezza della strada provinciale che attraversa il centro di San Zenone. E a proposito di sicurezza, Francesca, pochi giorni fa c'è stato un incidente proprio qui su questa strada che appunto dovrebbe fare parte dell'accordo. Sindaco, che cosa è successo? Sì, perché proprio da qui inizia la riqualificazione e la messa in sicurezza. Qui un'auto ad alta velocità è arrivata, ha purtroppo sbattuto nel cordolo arrivando e ha buttato per terra tutta la siepe che vedete qui, insieme ai cartelli stradali, finendo qui nel marciapiede. Fortunatamente non c'era nessuno in quel momento, però qui abbiamo l'asilo, abbiamo la chiesa, abbiamo le attività, abbiamo il panificio, le edicole, insomma è il centro del nostro paese, anche se è attraversato da una provinciale. Per fortuna non c'era nessuno. Io non voglio avere sulla coscienza che se succedono cose, danni a persone, voglio davvero fare un appello alla Regione affinché, oltre al fatto che abbiamo un accordo scritto e sottoscritto, firmato e dichiarato valido da 2 sentenze, che dobbiamo mettere in sicurezza questa strada proprio per la sicurezza dei nostri cittadini, di cittadini sanzenonesi e di chi transita, per le migliaia di persone che transitano per questa provinciale. Però la Regione continua ancora, tra l'altro con un ricorso, avvalendosi di avvocati esterni, non dell'avvocatura regionale, con un ricorso al TAR nuovo da parte della Regione, dove chiede delucidazioni al TAR sulla sentenza. Allora, non sappiamo neanche leggere le documentazioni, non so più cosa dire. Sindaco, vuole guardare la telecamera e fare un appello alla Regione? L'appello alla Regione è questo: dobbiamo rimetterci a tavolo tutti e trovare le risorse. Le risorse ci sono, possono essere trovate, come si dimostra tante volte anche dai social del nostro Presidente e dell'assessore De Berti. In tanti posti le risorse si trovano. Quindi, anche se sono a stralci, anche se viene fatto un po' alla volta, mettiamoci al lavoro insieme, troviamo le risorse e portiamo a termine questa riqualificazione e le opere compensative che ci spettano sulla Pedemontana Veneta. Grazie al Sindaco Marin. Francesca, con questo appello vi restituisco la linea. Grazie Sharon e grazie al Sindaco. Adesso noi ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Io non sono d'accordo, perché i cittadini hanno sempre ragione. Quindi se i cittadini scelgono ancora quel sindaco, ancora quel governatore o ancora quel parlamentare, dovrebbero avere il diritto di farlo. Secondo me significa limitare la possibilità di scelta per i cittadini. Mi spiace che qualcuno lo voglia limitare. Detto questo, io faccio il ministro delle infrastrutture, dei trasporti e dei lavori pubblici e quindi mi occupo di progettare, di finanziare, di accelerare, di velocizzare, di mettere in sicurezza. Secondo me devono essere i cittadini a poter scegliere, ma così come io sono favorevole alle elezioni dirette dei cittadini per i presidenti di provincia, che possano tornare a fare i presidenti di provincia con tutti i crismi. Però, punti di vista. Serve una modifica di legge però per dare il terzo mandato. Io lo farei anche domani mattina. Se io fossi Veneto lo vorrei per 50 anni, Zaia governatore. Ministro, quota 41, il passo indietro che c'è in questo momento. Siamo qua a parlare di ferrovie. Grazie. Grazie. Buon lavoro. Grazie. Scusate. Eccoci qua. Siamo riusciti a raccogliere proprio le ultimissime battute del ministro Salvini, l'ultima battuta che avete sentito relativa alle prossime elezioni regionali in Veneto tra 2 anni, la possibilità di questo terzo mandato per l'attuale governatore Zaia, e lui ha detto: io sarei pronto a farlo subito, una legge che lo consenta, se fosse per me Zaia lo vorrei per altri 50 anni. Poi naturalmente ve lo ribadisco, nel corso delle edizioni serali del nostro telegiornale sentiremo i vari temi toccati dal vice premier Salvini oggi in Veneto a Mestre per il via ai lavori di questa
questo collegamento ferroviario con l'aeroporto Marco Polo. Ma noi adesso cambiamo tema e cerchiamo di fare un po' di chiarezza su quello che ci aspetterà dal 2024 con il passaggio dal mercato tutelato al mercato libero per il gas e per l'energia elettrica, con due scadenze distinte. Già Alessandro Graziere, il mio regista, ha allargato le immagini e quindi vi presento subito Franco Marcuzzo, segretario generale CISL FNP, che è la Federazione Nazionale Pensionati, Belluno Treviso. Buongiorno e grazie per essere con noi, Marcuzzo. Buongiorno a voi e grazie per l'opportunità. Allora, innanzitutto le date, le scadenze per questo passaggio per gas e energia elettrica, perché sono distinte. Sì, sono due date distinte. Per il gas il termine è il 10 gennaio del 2024, per l'energia il 30 di aprile. Nessuno abbia paura, comunque cambieranno le modalità, cambieranno i metodi, cambieranno alcune cose in maniera anche diversa per gas e energia, ma nessuno resterà senza gas e senza energia intanto. E questo è importante dirlo. dirlo. Questa è la prima cosa. Però spieghiamo che cosa significava, ma parlo al passato, per mercato tutelato e che cosa invece significherà mercato libero. Allora, per mercato tutelato è un mercato gestito direttamente a livello nazionale con prezzi definiti dall'ARERA, che era l'autorità competente, per cui erano prezzi rapportati sulla media dei costi dell'energia e dei trasporti e resto, e quindi stabiliva i prezzi ogni 3 mesi, se non sbaglio, e quello era un prezzo che valeva per tutti. Dal metà anni 90 l'Europa ha deciso che per l'energia si andava al mercato libero, e l'Italia è andata avanti di proroga in proroga, e da quest'anno c'è la scadenza della proroga, quindi non verrà più prorogato. Se casomai la faranno di qualcosa solo per recuperare le ultime difficoltà, ma sarà solo un problema di tempo. Da quest'anno c'è. C'è qualcuno che dice, che si è sollevato anche dicendo che era meglio restare di qua e di là, e qualcuno anche esponente del governo, dimenticandosi che buona parte del PNRR ha come pregiudiziale il passaggio al mercato libero. Se non si passa al mercato libero è una pregiudiziale per centinaia di miliardi, e quindi credo che siano più buttate dal punto di vista elettorale, piuttosto che ecco, dando messaggi di questo tipo agli anziani che sono già presi nella confusione più totale. Credo sia una delle peggiori cose che si possa fare in questo periodo, nel senso che moltissimi non sanno cosa fare, e mandare messaggi di confusione è proprio la cosa che non aiuta. Mentre il mercato libero è un mercato dove sarà il consumatore a scegliere a chi affidarsi per la gestione della propria bolletta, del proprio servizio di gas e di energia elettrica. Allora, diciamo che in Italia che non hanno ancora scelto sono circa 9 milioni di persone, 9 milioni di utenti. Di questi 4 milioni e mezzo sono persone che devono scegliere, altri sono persone che hanno considerate categorie di vulnerabili, viene data una deroga e quindi possono continuare a rimanere nel mercato tutelato. Chi sono queste persone che hanno diritto a questo tipo di deroga? Tutti gli over 75, chi ha difficoltà economiche riconosciute, quindi con bonus economici, chi ha la 104, chi ha in casa macchinari salvavita, quindi persone che non si possono permettere di. A questi non c'è nessun obbligo di passare al mercato tutelato, quindi in questi continueranno a restare, non sarà definitivo. Il governo ha l'impegno di trovare un meccanismo di salvaguardia per offrire anche a questi una proposta di garanzia, però ad oggi questi sono esenti da questo tipo di passaggio. Qual è il vantaggio rispetto a perché si insiste, e le associazioni dei consumatori hanno insistito moltissimo perché rimanesse il mercato tutelato per queste categorie, perché non si possono permettere di restare senza energia il giorno dopo. Mentre nel mercato libero, se tu non paghi la bolletta il giorno dopo, puoi anche restare senza energia, senza gas. Per il mercato tutelato, per le categorie vulnerabili, questo non può succedere. Cioè l'80enne che si dimentica di pagare la bolletta e chi ha il macchinario salvavita in mano non è che gli puoi togliere la corrente, equivale ad ucciderlo, quindi ci sono alcune categorie che vanno tutelate. Ecco, sia chiaro che in questo passaggio è un passaggio di deroga per un determinato periodo, in attesa che il governo faccia passaggi di questo tipo. Ci sono in questi casi persone vulnerabili che hanno già scelto il mercato libero, ecco, in questo caso non si può tornare indietro, nel senso che questa è una deroga rispetto a questo. Per quanto riguarda il passaggio al mercato libero, dal 10 di gennaio tutti i fornitori, escluso le categorie di prima, 4 milioni e mezzo in Italia, devono decidere di
passare al mercato libero. Se non lo decidono, per quanto riguarda il gas ci sarà una proposta placet. La proposta placet è che rimangono con lo stesso fornitore, la bolletta sarà con i costi fissi, rimarranno gli stessi di prima, quindi che equivale a metà bolletta, la rimanenza andrà a mercato libero e sarà l'offerta che farà il proprio fornitore. Se gli va bene quella proposta, ok, altrimenti può decidere di cambiare fornitore. Anche questa è una proposta a termine, quindi sono proposte tampone in modo da permettere alle persone di scegliere con tranquillità. Per quanto riguarda il mercato dell'energia, invece, la scadenza è il 30 di aprile. In questo caso tutti gli utenti che non hanno deciso a chi rivolgersi nel mercato libero, i propri nominativi verranno messi all'asta, quindi ci saranno i fornitori che presenteranno delle proposte, verranno messi all'asta e verrà aggiudicato a uno qualsiasi dei fornitori che ci sono. E quindi in questo caso si troveranno con l'ente X o Y che gli vendono l'energia, e in questo caso alle condizioni in cui quella compagnia prevede. Il consumatore il cittadino cosa deve fare? Allora innanzitutto sarà il caso che vada a vedere sulla propria bolletta se è ancora nel mercato libero o se è già nel mercato tutelato. Beh, se è nel mercato libero è perché lo ha deciso lui. Cioè nessuno, salvo alcuni casi truffaldini già capitati, nel mercato libero uno ci entra perché sottoscrive precisi contratti. Dopo do alcune indicazioni su cui stare attento e spiego anche cosa stiamo facendo noi, almeno per i nostri soci come FNP. Allora, il cittadino che decide di passare al mercato libero deve sottoscrivere un contratto con uno dei fornitori. In Italia ci sarà la rete che verrà gestita dal GSE, del Servizio Nazionale, quello sarà uguale per tutti, sarà statalizzata. Ci saranno delle agenzie che venderanno energia, quindi comprano energia e te la rivendono. La cosa in cui bisogna stare attenti è che ci sono tantissime agenzie, che insomma ce ne sono 800, quindi su questo ci sono buttati tutti, da chi faceva il calzolaio il giorno prima a mettersi a vendere energia il giorno dopo. L'altro aspetto a tenere in considerazione è non fidatevi delle proposte eclatanti, cioè metà della bolletta è fatta comunque di costi fissi e l'energia tutti la comprano e quello è il prezzo più o meno, insomma. La cosa che farà la differenza è la tipologia di servizio che uno ti dà, quindi se io mi rivolgo all'agenzia X che mi fa tutto il servizio online, ovviamente non gli serve lo sportello, perché aprire uno sportello come minimo costano 60-70 mila euro l'anno, che vuol dire l'affitto di uno stabile e almeno un impiegato da pagare, insomma, che va ricaricato sulle bollette. La proposta che noi facciamo è di rivolgervi a servizi, almeno per gli anziani, di cui ci sia almeno nelle vicinanze un ufficio fisico a cui rivolgersi. Perché chi non ha dimestichezza con internet o chi non la sa adoperare o chi non è in grado perché internet non gli arriva, questo tipo di proposte ci sono. Quindi quando capita preoccupatevi sempre che ci sia qualche posto dove andare se per caso internet non lo adoperi. La seconda cosa, quando ti capita una proposta, mai sottoscrivere, mai dare consensi online senza aver visto il contratto. Quindi prima fatevelo dare cartaceo, vi date una letta e 2 o 3 giorni dopo eventualmente lo fate. Con chiunque valutate voi, non è un problema. L'importante è che sappiate cosa vi propongono e cosa c'è. Questo è per ovviare. Dall'altro è, anche se vi capitano i venditori porta a porta per casa, fatevi lasciare una copia scritta e vi ricontattate alcuni giorni dopo. Se non ve la lasciano vuol dire che c'è già qualcosa da nascondere prima, perché se il contratto è pulito non ci sono problemi. Quindi ve lo lasciano, date un'occhiata, parlano con i figli, con chi vuole e poi ci ripensano. Noi su questo, per ovviare a tutto questo, abbiamo fatto una convenzione con una società specializzata, vale naturalmente per i nostri soci, vale, siccome è una società che ci farà consulenza, vale per chi si fida di noi, quindi, e su questo è una società che lavora con 4 tra i maggiori fornitori in Italia, per cui a tutti i nostri soci noi facciamo una consulenza gratuita, una mezz'oretta a testa per chiunque voglia, e in base poi alla fine se decidono di farsi un contratto o l'altro o non fare nulla, anzi in alcuni casi è stato anche detto lascia stare che paghi meno rispetto a quello che potremmo proporti noi, quindi proprio siamo a livello di consulenza vera. E ne abbiamo fatte circa 500 fino adesso, quindi sta andando in crescita, e vi assicuro che quando li chiamiamo gli anziani per dirgli che abbiamo una proposta di questo tipo, il livello di sollevazione che c'è, cioè
ormai hanno paura di alzare il telefono perché c'è una pubblicità costante tutti che chiamano, ma quella peggiore è il porta a porta, dove ci sono venditori senza scrupoli che arrivano e che quando tenti di mettono il piede in mezzo alla porta, e se tu non riesci a documentare la violenza non puoi neanche fare nulla, e quindi hanno perfino paura quando suona alla porta di aprire. Ci sono stati dei casi che vi hanno segnalato? Sì, purtroppo... Senza da tanto distante è capitato a me. Ecco. E non lo puoi denunciare perché se non hai la prova dell'atto violento, cosa provi? Poi si presentano presentandosi come una delle grosse compagnie, e molto spesso in realtà vendono contratti di altra natura, quindi evitate su questo. Quando capitano, con tutta la gentilezza di questo mondo, se vogliono farvi una proposta e avete voglia di ascoltarli, ascoltateli e fatevi dare, mai dare consensi. Cioè rischiamo in questo momento che ci sia un boom di truffe, approfittando... Adesso ci sarà un pressing, adesso c'è proprio portarsi a casa il più possibile, insomma, quindi su questo ci sarà, il rischio è alto, insomma, quindi è che ormai è da un po' che se ne parla e quindi la gente è un po' più scafata rispetto a prima, però il rischio c'è tutto, insomma, quindi noi tentiamo di dare una mano il più possibile perché non cadano su questo. Quindi quando chiamano, mai dare dati. Quando arrivano in casa che ti chiedono la bolletta, mai mostrare la bolletta a chi non conoscete e a chi non fidate. Perché una volta che hanno recuperato i dati, puoi trovarti a aver sottoscritto contratti senza neanche saperlo. Quindi mai dare consensi via internet, mai dare, se non avete prima documentazione scritta in mano in cui potete commisurare quello che c'è. Quindi, riepilogando un attimo, chi non dovesse fare nulla si troverà comunque con il suo gestore che gli piacerà o meno, uno ce l'avrà. Però poi ci sarà la possibilità eventualmente anche dopo questa data di cambiare eventualmente il gestore. Esatto. Ecco, diciamo, l'altro aspetto che è bene sapere è che quando si sceglie si fa un contratto con un fornitore, se fatto fuori dalla sede dalla propria sede dell'operatore, c'è tempo 14 giorni per bloccare il contratto. Ma se poi la lunghezza nell'arrivare si supera, comunque in qualsiasi momento si può cambiare fornitore a costo, senza alcun costo aggiuntivo. Dico questo perché è una delle domande quando siamo partiti noi a fare questa campagna di informazione, e la gente ci chiedeva: ma voi vi fidate? Beh, le persone le conosciamo, ci fidiamo, ma non mettiamo le mani sul fuoco per nessuno. E nel caso in cui anche con questi ci fosse problemi, hai 14 giorni di tempo per bloccare il contratto, e comunque subito dopo puoi cambiare contratto quando vuoi. Quindi quando vai sul libero mercato non è che la proposta che ti fai sia proprio la migliore in assoluto, ti fanno una proposta e il giorno dopo arriva qualcun altro e ti fa una proposta migliore. Come succede con la telefonia? Come è successo con la telefonia? Siamo abituati a queste proposte, appena si passa dal gestore a ricevere attenti alle proposte eccessivamente convenienti, perché dietro ci sta qualcosa che non va. Come minimo l'assistenza in caso di problemi con le bollette. Cioè, dicevo prima l'esempio dello sportello, cosa costa uno sportello rispetto a... Ci sono 800 fornitori iscritti all'albo, quindi credo che una sforbiciata di questi, il libero mercato, se ho la possibilità di decidere con una decina di questi, ho la possibilità di comparare con 800, proprio ti arriva dentro chiunque, insomma, quindi su questo credo sia bene che pian pianino, ma credo capiterà, quando cominceranno le proposte ne vedremo più di qualcuno con le proprie difficoltà. Le differenze, guardate, non saranno mai differenze, quando ci saranno proposte di grossi risparmi, pensateci sopra. Metà costo della bolletta è comunque costi fissi energia, contattore, linea elettrica, metà più o meno, insomma 47-48%. Il costo del gas comunque lo comprano tutti, anche se lo compri un po' più alto, un po' più basso, ma credo che quelli che compreranno il gas a prezzo più buono dovrebbero essere quelli più grossi, perché comprano quantità più elevate e quindi probabilmente hanno. La rimanenza è il costo del servizio, e il costo del servizio è quello che risponde quando io ho un problema. E l'anziano che ha difficoltà con internet e con il resto, se non ha una persona fisica davanti, naturalmente non sto parlando di tutti gli anziani, chi si sente in grado, chi gli piace, chi gli fa, non fatevi problemi, state attenti a non farvi fregare prima, quindi datevi in mano la proposta cartacea, ve la leggete con calma, dopodiché decidete di farlo o meno. Per chi non ha paura su questo, sceglietevi un fornitore che abbia nelle vicinanze, e tutti i grossi fornitori attorno ce l'hanno. Ci sono anche tanti di piccolini locali che ce l'hanno, ma insomma, se mi arriva uno da Canicattì che mi propone un contratto che non conosco, che non so neanche chi sia, e che mi fa proposte, pensateci sopra, insomma. Lei
prima faceva un accenno alla questione delle bollette e di quella fascia di categorie, diciamo così, deboli, per le quali vulnerabili, per le quali è prevista questa proroga. Lei diceva, se non ho capito male, per queste categorie è necessario che se non riescono a pagare la bolletta non vengano private del servizio. Esatto. Perché quando si passerà al mercato tutelato, al mercato libero, cosa succede se non si paga la bolletta? Quello che potrebbe succedere anche oggi. Cioè, se oggi un qualsiasi di noi non paga la bolletta, dopo 2 o 3 mesi, quando capita, ti mettono in mora e poi ti tagliano la corrente e ti tagliano il gas. E quindi cosa succederà quando tutti passeranno al mercato libero? Nel mercato libero ci sarà lo stesso problema, cioè, anzi forse sarà un po' più acuito, nel senso che nel mercato libero, se tu non paghi, è una delle cause per cui non ci sono neanche associazioni di consumatori che ti aiutano, cioè io posso onorare, chiedere di vedere onorati i miei diritti qualora ho assolto i miei doveri. Se non pago la bolletta è difficile accampare i diritti subito dopo. Un tema è per chi è in grado di farlo, altro tema è per chi è nelle condizioni di difficoltà. E credo che una società civile debba preoccuparsi di tutelare per primi chi è in seria difficoltà. Cioè chi ha macchinari salvavita non c'è problema di bolletta o no, ma comunque salvaguardato, insomma, sto proprio estremizzando. Insomma. Quindi, però in queste categorie quindi c'è per oggi il mantenimento del vecchio meccanismo e in prospettiva ci sarà questa proposta che dovrà venire fuori, che te la conto. Ad oggi siamo in deroga grazie anche alla forte pressione fatta da tutte le associazioni di consumatori e di Consum in testa per quanto ci riguarda, proprio per tutelare questa tipologia di categoria. Io chiuderei questo suo intervento, che è stato utilissimo e non solo per gli anziani, glielo posso garantire, chiedendole se oggi ci sono anziani che hanno difficoltà a pagare la bolletta, e sappiamo di quanti anziani magari rinuncino magari alle spese mediche o alla spesa al supermercato per pagare la bolletta, l'affitto, cioè qual è la situazione degli anziani oggi? Sì, ce ne sono e tanti, il problema è sapere quanti. Perché dalle nostre parti c'è molto orgoglio e molto spesso si patisce, si sta in casa ed è uno dei temi che affrontiamo anche con i comuni nella contrattazione sociale, nel senso che riuscire a scoprire i livelli di povertà è alto. Cioè uno che ha la pensione minima, pagare la bolletta, cioè molto spesso semplicemente pagare il ticket è un problema per chi è nelle condizioni, cioè ci sono condizioni di povertà in giro estreme, per cui una maggiore attenzione, cioè, il problema è anche come fare a riuscire ad individuarle. Cioè, oggi abbiamo ad esempio studi nazionali, in questo caso non locali, che ci dicono che le persone che rinunciano a curarsi per problemi finanziari è in crescita e questo non credo sia un dato che fa onore a una società come la nostra, insomma. Quindi abbiamo creato, Treviso, Castelfranco è la patria della sanità universale, del diritto alla salute universale. Tina Anselmi, tanto e che capiti qua è grave, insomma. Quindi avete testimonianza, avete casi di anziani che vi raccontano questo? Sì, abbiamo qualche caso, però quando gli dici ci muoviamo, lascia stare, cioè nel senso che noi abbiamo denunciato in più di qualche caso, però dopo ti devi soffermare devi testimoniare tu, perché gli altri non. E noi come associazione di rappresentanza lo facciamo. Anche malvolentieri, nel senso che avremo piacere non farlo, ma lo facciamo, ma il tema c'è anche da noi. Devo dire che quando solleviamo i problemi, che li individuiamo, troviamo adeguate risposte anche per quanto riguarda le amministrazioni locali, il resto, quindi non c'è problema di cercare l'imputato di chi fa e chi non fa. C'è una situazione che ha bisogno di essere affrontata e dovrebbe non essere una situazione, mettiamola così. Il vero problema è che capita. Esatto. Cioè, come dire, da noi si sta tutti bene, ma finché ho la Caritas che dà fuori borsette degli alimenti, i problemi ce ne sono. Che piaccia o non piaccia, sono belli, brutti o cattivi, ma alla fine una società civile permette a tutti almeno di avere i diritti fondamentali del mangiare, della cura della salute e di quelle 4 cose minime che ci permettono di vivere. Oggi purtroppo abbiamo il tema, sta diventando sempre più pressante il tema degli anziani, perché le famiglie sono sempre più piccole, gli anziani vivono sempre di più, sono sempre più cagionevoli, la sanità con una serie di problemi, abbiamo liste d'attesa lunghissime. Non è vero che anche la sanità, quella garantita urgente, viene garantita, esperienza anche personale, non capita, quindi a Treviso, ULS 2, tanto per capirci, insomma. Quindi rispetto a questo quando parli degli anziani, su questi la prima cosa che vedi è quasi un senso di fastidio, non parlo dell'ULS su questo, parlo in generale, quasi un senso. In realtà gli anziani sono i nostri genitori, siamo noi, sono quelli che ci hanno permesso di avere livelli di benessere, ricambiarli con un po' più di attenzione oggi non sarebbe male. Abbiamo adesso una legge finanziaria sulle pensioni
che non adegua, cioè che non adegua in maniera dignitosa alle pensioni, le adegua solo per alcuni, non per tutti. Gli si chiede di pagare contributi in base ai redditi, ma non si gli dà la pensione in base a quello che erano gli impegni a suo tempo assunti. Abbiamo persone che hanno necessità di maggiore attenzione dal punto di vista sanitario, però con la scusa che mancano medici e queste cose qua, però se vai sul privato li trovi subito. Cioè, c'è bisogno anche di capirsi e non prendersi tanto in giro su queste cose qua. Cioè, non è possibile che si giustifichi tutto col fatto che mancano i medici e poi hai le agenzie private che crescono in maniera infinitesimale. Vai nel privato a pagamento, li trovi subito il giorno dopo, vai nei servizi pubblici, devi aspettare qualche mese. Mancano i medici o c'è un problema di tipo contrattuale? La legge, in Italia c'è una legge che ha stabilito che la sanità è di pertinenza regionale. Le cose che la regione può decidere, sì. C'è una legge del 98 che stabilisce che gli utenti che non vedono soddisfatte le proprie impegnative entro i termini stabiliti dalla legge possono andare al privato e caricare nel pubblico e poi demanda alla regione. Ecco, la regione Veneto ne ha fatto diversi provvedimenti, l'ultimo del 2016, per cui utilizzare quel tipo di strumento in realtà è impraticabile, perché se le ULSS hanno in progetto di rientrare nelle liste, nei tempi previsti dalle liste RS, sono esentati da quel tipo di obbligo. Io ho una visita del 25 di ottobre impegnativa 10 giorni, la visita ce l'avrò l'11 di gennaio e non posso andare nel privato perché probabilmente ci sarà un'operazione da fare e con la visita privata, salvo che non vai intramenia pagandoti, quindi c'è una spinta verso la sanità pubblica che insomma, però vabbè insomma, non vorrei che non fosse il caso personale. Un altro capitolo. Grazie davvero a Franco Marcuzzo, segretario generale CISL FNP Belluno Treviso, perché ci ha dato delle informazioni molto importanti per quello che ci aspetta nei prossimi mesi per quanto riguarda il mercato libero, mercato tutelato. Grazie davvero Marcuzzo. Grazie a voi per l'opportunità. Noi torniamo alla cronaca, restiamo a Treviso per una rissa tra giovanissimi e nella stessa notte anche cassonetti e fioriere vandalizzate. È successo appunto in pieno centro, è un allarme baby gang a Treviso che resta alta e ci racconta tutto quanto Lina Paronetto. Siamo con Fabio Faliero in via Collalto per darvi conto di quello che è successo sabato sera circa intorno alle 22 qui in questa via estremamente centrale della città. In fondo alle nostre spalle c'è Corso del Popolo, c'è Piazza Borsa. Sono tutte zone che si animano di ragazzi nel fine settimana tra il sabato pomeriggio, il sabato sera e la domenica. Cosa è successo? Intorno alle 22 una banda di ragazzi si è affrontata di fatto, un gruppetto, alcuni ragazzi si sono affrontati proprio qui, siamo di fronte al ristorante da Alfredo, gli animi si sono accesi, sono passati velocemente questi ragazzi dalle parole ai fatti e è volato un pugno più forte degli altri probabilmente sul volto di uno di questi ragazzi che è caduto a terra sanguinante, tanto che i suoi compagni sono entrati qui nel ristorante da Alfredo mentre i clienti, le famiglie stavano cenando per chiedere un panno bagnato per togliere il sangue dal viso del loro amico. C'è stato, lo immaginerete, anche un fuggi degli altri in quel momento perché i gestori naturalmente hanno subito chiamato i carabinieri, hanno chiamato le forze dell'ordine. Cosa c'è dietro a questo scontro? Pare un debito non saldato di 500 euro. Certo che l'episodio naturalmente ha destato molta impressione. Chi stava tranquillamente mangiando si è ritrovato chiuso dentro, quantomeno nel timore, nell'impossibilità, nella paura di uscire dal locale perché questi ragazzi, potete immaginare alcune, magari una decina di giovanissimi che si affronta qua fuori a calci e pugni, desta naturalmente preoccupazione, paura da parte delle persone. Così è successo appunto sabato sera intorno alle 22 e adesso le forze dell'ordine dovranno fare le loro opportune verifiche per comprendere quello che è successo. Tra l'altro non è escluso che possa trattarsi degli stessi ragazzini che sempre sabato sera hanno rovesciato una serie di bidoni e cestini dell'immondizia e vasi di fiori in altre vie del centro non lontane da qui, tanto che il vice sindaco di Treviso sui social questa mattina ha duramente commentato contro la scarsa intelligenza di chi
compie questo genere di azioni, promettendo anche in quel caso tutti gli approfondimenti per arrivare ai responsabili di quel che è successo. Ci fermiamo per la pubblicità, tra pochissimo. Rieccoci in diretta, parliamo intanto lo saluto subito, così saluto il mio ospite perché in qualche modo c'è un collegamento con Lucio Zanato che vedo già nel mio monitor. Buongiorno, grazie al presidente APAT Veneto, Stefano Dal Colle, parleremo di miele, di produzione, di apicoltura, ma adesso vado subito alla fiera di Santa Lucia, una fiera da record. Buongiorno Lucio, raccontaci come sta andando questa giornata. Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Sì, una fiera dei record. Poi volevo anche salutare Stefano Dal Colle che è uno dei volti anche dell'agricoltura, visto che l'apicoltura fa parte dell'agricoltura. Avremo modo di parlare di apicoltura visto che è uno degli elementi che compongono anche la fiera di Santa Lucia. L'abbiamo vista poi in diverse declinazioni con diverse aziende nel corso dello sfilamento, della sfilata che c'è qui alla fiera di Santa Lucia, che ricordo essere di due parti, cioè l'agroalimentare nella zona delle Filande e la fiera, diciamo così, di macchine agricole, quindi di agrimeccanica in questo settore. Bisogna dire una cosa: 300 espositori per una tecnologia che è molto elevata, bisogna dire quest'anno molto elevata. Abbiamo visto veramente grandi macchine, continuiamo a vedere elementi di tutti i tipi ed è un segnale molto importante perché dà il senso della viticoltura e soprattutto dell'agricoltura assolutamente vivo. Perché dico viticoltura? Perché questa è la fiera della viticoltura soprattutto, cioè qui vengono proposte le nuove macchine, la tecnologia per la coltivazione della vite in pianura ma soprattutto in montagna, sulle colline UNESCO. Insomma è un punto di riferimento per capire come sta la nostra agricoltura. Però ieri abbiamo sentito il presidente, l'amministratore unico dell'ente fiere, ovvero Alberto Nadal. Adesso invece sentiamo il padrone di casa, ovvero il sindaco di Santa Lucia di Piave, Fiorenzo Fantinelli. Sindaco, intanto grande soddisfazione perché questa è una fiera da record. Sì, direi di sì, siamo verso i 30.000 paganti, questa è una grande gioia per tutti noi. Penso che nei 4 giorni a Santa Lucia siano transitati oltre 150.000 persone, è un grande risultato soprattutto per l'ente fiera. E poi c'è anche un indotto, mi dicono, un indotto economico non indifferente per tutta l'area. Stiamo parlando di diversi milioni di euro. Perché la fiera, diciamo, mette insieme tutta una serie di processi a livello imprenditoriale da parte di non solo persone del settore ma tutto ciò che è attinente poi al tema dell'agricoltura, per cui è un grande ritrovo, un grande kermesse, è un grande momento per l'imprenditoria locale e non solo. Ecco, però lei ieri raccontava che la fiera di Santa Lucia non è solo fiera agricola, ma l'ente fiera deve funzionare tutto l'anno con tanti eventi e soprattutto anche con tante sinergie. Sì, domanda corretta, perché di fatto l'ente fiera lavora 365 giorni all'anno. Noi vediamo qui la manifestazione, diciamo, per antonomasia di Santa Lucia, ma poi durante l'anno, attraverso anche le nostre strutture ricettive, riusciamo ad ospitare aziende a momenti particolari che sono sempre di lavoro legati alla nostra economia, a interessi, a convegni, quindi Santa Lucia è un po' al centro da questo punto di vista, non fosse altro anche per la capienza che hanno queste strutture. Ecco, parliamo di centro, perché so che lei ha in tasca un progettino per una piccola grande rivoluzione di Santa Lucia. Ecco, lo so che ho un po' spoilerato la situazione, però devo dire che Santa Lucia ha bisogno di una piazza, diciamolo, no? Sì, noi abbiamo tanti parchi, ci manca una piazza per definizione. Detto questo, tra le due filande vi è questa idea, ma soprattutto c'è un'ipotesi che stiamo studiando assieme, e qua devo ringraziare il Presidente della Provincia Marcon per la disponibilità e i tecnici, per quanto riguarda un'area che sia in qualche modo rappresenti per il futuro la porta di Santa Lucia. Per fare questo dobbiamo fare in modo e dobbiamo sostenere la tesi secondo la quale i mezzi pesanti non dovrebbero passare più per il centro, favorire quindi una circolazione un po' più sicura per la mobilità più debole e rendere tra le due filande e il parco antistante una logica di interazione molto importante, ma questo è un progetto a medio-lungo termine e stiamo studiando ora dal punto di vista urbanistico. Quindi insomma sempre di più un rafforzamento delle fiere di Santa Lucia, ma un rafforzamento proprio della comunità di Santa Lucia come punto di riferimento per gli espositori, per chi vuole innovare, vuole proporre innovazione non solo nell'agricoltura. Noi siamo qui di fronte a un macchinario che ha
100 anni e questo è molto più di 100 anni. Questo è molto importante perché l'innovazione si ripresenta anche attraverso lo studio di quello che è stata la nostra storia. Questa fiera ha questo compito. Ho ricordato ieri a tutte le varie forme di rappresentanza, da quella provinciale, regionale, financo a quella nazionale, che sostenere Santa Lucia, e non mi riferisco solo alla prospettiva economica, è fondamentale, perché noi qui apriamo una finestra all'economia del nostro territorio in un comparto che, insomma, diciamo francamente, è di vitale importanza anche per ciò che consumano gli italiani nelle proprie tavole. Allora, rimango con noi sindaco, perché abbiamo un ex assessore, uno storico assessore. Allora, raccontiamo, per chi non la conosce, il suo nome, il suo cognome e soprattutto con Santa Lucia che collegamento c'ha. Ma sono Virgilio Bozzetto, sono oriundo perché sono nato a San Paolo di Piave, 62 anni che abito qua. Mettiamoci di qua così facciamo vedere tutta la Nicoletta ti vuol far vedere. Ma noi l'abbiamo convocata perché da quanti anni è all'interno, diciamo così, ha a che fare con la Fiera di Santa Lucia? Ho cominciato a fare l'assessore della fiera nel 1980, quindi 43 anni fa. E lei viene qui a fiera? Sempre qua nel cuore, perché questa fiera in 5 anni l'ho trasformata. Ecco. Abbiamo fatto le strade, abbiamo fatto la recinzione e poi il resto l'ha fatto gli altri, perché qua il problema è tutto là. Ecco, noi l'abbiamo convocata perché lui è stato il disturbatore ieri del sindaco, del presidente Zaia. Ma insomma, non disturbatore, ho detto che la famiglia contadina è una famiglia unita e che l'esempio lo dà, che fino a che può i vecchi si li tiene a casa, quindi non a carico della società, ma quando non se ne può più bisogna rivolgersi alle strutture portate. Grazie, però adesso ancora un attimo, Lucio. Francesca, poi ti ridò la linea perché con lì ho un secondo solo. Sindaco, vieni con me e con Roberto Zorzi, vi facciamo vedere questa macchina perché c'è un momento importantissimo. Te l'ho tenuto alla fine, Francesca, perché oggi ricordiamo è l'11, esattamente un mese fa iniziava la tragedia di Giulia Cecchettin. Oggi 11 dicembre, 11 novembre cominciava quella storia. Allora Roberto Zorzi, che è proprietario e ha ereditato questa macchina storica, vuole raccontare una cosa e soprattutto suonare. Che cosa fa? Cosa dire? Vorrei cogliere l'occasione di questo evento per fare un po' di rumore a modo mio, un rumore per Giulia e per tutta la sua famiglia. Allora lo facciamo insieme con il sindaco e loro vogliono suonare un fischio come si faceva una volta in ricordo di Giulia Cecchettin. Allora, per Giulia e per tutta la famiglia Cecchettin, un po' di rumore per loro. A te Francesca. Grazie, un bellissimo momento, grazie davvero Lucio e grazie per aver ricordato anche alla Fiera di Santa Lucia il femminicidio di Giulia Cecchettin. Adesso noi torniamo a parlare, anzi iniziamo a parlare con il presidente Dal Colle, il presidente APAT, perché qualche giorno fa, il 3 dicembre, a Spresiano, c'è stata questa festa dell'apicoltore con un convegno che ha visto 300 partecipanti. Si è un po' affrontato quello che è lo stato di salute del mondo dell'apicoltura con un focus su questo nuovo nemico, questa nuova forma aliena, perché arriva dall'Asia, ed è la vespa velutina, che rischia di creare non pochi problemi proprio per il modo con cui attacca. Ci racconti un po' di più, perché tra l'altro questa vespa velutina è stata avvistata insomma, per tre avvistamenti in Veneto, e significa che potrebbe insomma avvicinarsi sempre di più. Sì, tre avvistamenti nel giro di 7 anni. Se pensiamo che 20 anni fa ne è arrivata una in Francia e ci sono decine di migliaia di nidi, è arrivata anche da noi, insomma, ormai. La vespa velutina, per farla breve, è una vespa aliena, l'ape non la conosce, non la riconosce, quindi non sa difendersi. L'apis cerana in Asia si difende, ha diversi motivi. Uno dei metodi con i quali si difende lei è quello che usa l'ape europea, l'apis mellifera, contro il calabrone, che è la palla di fuoco, cioè il calabrone il nostro calabrone che tenta di entrare nell'alveare, viene proprio avvolto da diverse api e che cuociono il calabrone. L'ape però non sa riconoscere questo nuovo tipo di vespa, che poi ha un modo particolare di attaccare, non entra direttamente nell'alveare, ma aspetta che le api escano o rientrino dalla bottinatrice
dalla bottinatura nei fiori. Quindi, in pratica, e qua bisogna fare una premessa però, le api hanno un modo di comunicare, di difendersi, hanno dei segnali di allerta, di allarme, che per esempio quando noi apriamo un alveare oppure disturbiamo le api, loro si mandano dei segnali di allerta e è facile che veniamo magari punti. Ci sono poi dei segnali di allarme anche quando il calabrone tenta di entrare nell'alveare, e questa è una cosa che io riporto a volte quando mi capita di parlare con i ragazzi, i ragazzini, i bambini della scuola primaria o anche delle medie, perché è proprio il modo di difendersi dell'ape, dal calabrone che potrebbe essere il bullo più aggressivo, più forte, più grande, eccetera. L'ape si salva semplicemente chiamando aiuto. Chiamando aiuto arrivano le api. L'apis serrana riesce a difendersi perché individua subito il nemico, l'aggressore, la vespa velutina. Ripeto, la nostra non ha ancora. Però attua un altro tipo di allarme che è l'allarme di stop. Cosa succede? Che l'ape si rende conto che a un certo punto le api che escono e rientrano vengono catturate dalla velutina e manda un segnale di stop in modo che blocchino, le api bloccano la famosa la danza dell'ape, il segnale con il quale l'ape, rientrando con un carico di nettare, comunica attraverso questa danza dell'8 o dell'infinito, comunica la direzione, la distanza della fioritura di interesse. Allora, praticamente fanno un segnale di stop per cui le api cessano di comunicare la fonte di nettare, la fonte di cibo, e vengono, insomma, cessa proprio la bottinatura, il foraggiamento dell'alveare, e l'alveare finisce come una città sotto assedio quando in mancanza di viveri la città, cioè, il muoiono castello di fame, in poche muoiono di parole. fame perché non ci sono più bottinatrici che portano all'interno dell'alveare l'acqua, il nettare, il polline, quello che serve alla vita. La cosa è molto grave proprio perché, anche perché è stato calcolato, soppesato il materiale, la biomassa che questa vespa velutina riesce a portare come alimento al proprio nido, alla propria prole, alle proprie larve. Si calcola da 130 a 150 mila api come bottino di un singolo nido di vespa velutina. Significa 3 famiglie di api in un anno, un singolo nido di vespa velutina. Quindi è estremamente grave il fatto che non ci siano a tutt'oggi soluzioni efficaci per combattere questa vespa. Per ora c'è solo l'osservazione. Cioè ecco, questo è importante perché questo è emerso anche a Spresiano dagli esperti che sono intervenuti, cioè quello di segnalare gli apicoltori, però anche i cittadini che dovessero imbattersi, perché queste vespe velutine tendono a trovare riparo anche magari nelle tende, nelle tapparelle. All'inizio sì, all'inizio. Poi, siccome è molto aggressiva, la vespa velutina non è come il nostro calabrone o le nostre vespe che fanno il nido magari nel terrazzino. La vespa velutina, essendo molto aggressiva, fa il nido molto in alto, perché qualsiasi cosa si avvicini lei, e quindi sarebbe uno spreco di energia per l'ape. Lo fa a 10-12 metri di altezza. Però il nido primario lo fa come le altre vespe, sotto un poggiolo, vicino a casa, in posti abbastanza. Il nido primario, dal quale poi nel periodo primaverile esce una regina che comunque fonda una nuova famiglia più grande in un posto più sicuro. Quindi l'osservazione e la segnalazione è fondamentale anche da parte dei cittadini che dovessero imbattersi, perché che cosa succede nel momento in cui viene segnalata la presenza di questa vespa velutina? Certo, che ci sono le squadre di soccorso, c'è la stop velutina, è fondamentale quello che ha detto, perché meglio sbagliare, mandare una foto, una segnalazione che non c'entra con la vespa velutina, piuttosto che dire ma forse chissà, e lasciare che poi questa vespa prolifichi e vada insomma, a colonizzare un territorio. Meglio sbagliarsi e mandare qualche foto in più nel dubbio che non tacere allora, gli apicoltori sicuramente sapranno a chi mandare la segnalazione. Il cittadino che dovesse imbattersi in questa vespa un po' particolare rispetto alle nostre? Alle associazioni di apicoltori. Per esempio, noi abbiamo APAT, Punto Veneto,
Federapi, Ok. non me lo ricordo. Beh, insomma, ma comunque basta andare su Google, in un motore di ricerca e APAT mettere apicoltori in Veneto, esatto, oppure un'altra APAT, associazione di e apicoltori. si trovano poi sicuramente tutti Certamente. i canali di comunicazione. Perfetto. Stopvelutina.it. E questo, la cosa veramente, se le api sono, è chiaro, è inutile ripeterlo, lo sappiamo tutti, anzi approfitto per ringraziare Lucio Zanato del saluto, ed è uno attento appunto all'agricoltura e all'apicoltura. Si parlava prima a Santa Lucia ci sono i nostri apicoltori, partecipano, però non troverete, per esempio a Santa Lucia, difficilmente troverete il miele di acacia, troverete il miele di tiglio, di castagno, il millefiori. È stata un'annata, il 2022, davvero magra. A causa dei cambiamenti climatici. Certamente. Noi abbiamo avuto quasi zero produzione di acacia, un dimezzamento della produzione del tiglio, che è molto diffuso anche da noi, un terzo in meno il castagno, poi abbiamo un po' ripreso con il millefiori e finita però la stagione produttiva, che con la fine di luglio, massimo i primi di agosto, dobbiamo cessare per il problema ormai quarantennale dell'introduzione di un altro parassita, non un predatore ma un parassita, la varroa, siamo costretti ad interrompere la produzione di miele e intervenire con i trattamenti sanitari per ridurre il numero di acari presenti nell'alveare. In settembre per fortuna le api hanno potuto ricostituire le scorte invernali, perché c'è stata una bella, buona produzione bella fioritura di edera, e l'edera è importante. Certo che se a questi cambiamenti climatici che hanno messo appunto in difficoltà certe produzioni, aggiungiamo anche i predatori che arrivano, queste specie aliene, che in qualche modo arrivano sempre a causa dei cambiamenti climatici, perché diciamo che c'è un collegamento anche nell'arrivo della vespa velutina a causa di questo nuovo clima da noi. Si adatta, è stata trasportata accidentalmente appunto 20 anni fa, sembrerebbe, con dei vasi, vabbè. Sì, certo però che trova un clima molto simile a quello che trova in Estremo Oriente, cioè è quello. E anche un'altra cosa, giustamente lei faceva cenno, si sperava, perché la vespa velutina è iniziato in Francia, poi in Liguria, il basso Piemonte e l'alta Toscana. Sembrava che zona un po' più alta, più fresca, non arrivasse. E invece è risalita verso, perché è stata vista in provincia di Venezia, a Mira, nel Rodigino, lungo il Po, e quindi insomma sta risalendo, sì, certo. Con i rischi che lei ci ha detto, perché se c'è questo assedio una roba incredibile verso insomma gli alveari, questo rischia di bloccare tutta quella che è la produzione del miele, ma anche di uccidere le api, che sappiamo essere fondamentali per la nostra sopravvivenza. Ci vorrà qualche decina, centinaia di migliaia di anni perché le api imparino a difendersi anche dalla vespa velutina. Però noi non abbiamo tutto questo tempo per permettere da concedere loro. No. E quindi è necessario, lo ripetiamo, l'osservazione e capire poi come fare per bloccare eventualmente questa nascita continua di vespe velutine, che rappresentano un problema molto serio. Mi viene da fare un paragone, un parallelo probabilmente inappropriato con il granchio blu, che ha distrutto, l'abbiamo raccontato più volte, tutte le produzioni di vongole, e in qualche modo insomma questi alieni, queste specie aliene mettono a rischio delle nostre eccellenze. Ma anche la vespa aliena, comunque la orientalis o la velutina, hanno poi anche loro dei segnali, mandano anche loro dei segnali, comunicano fra loro l'abbondanza di api in un certo luogo. Le api lo sappiamo, lo sanno anche i bambini elementari, hanno dei modi di comunicare che sono attraverso gli odori, i feromoni, la danza, l'abbiamo accennata, quindi il movimento, il rumore, l'atteggiamento. Quando noi ci avviciniamo troppo ad un alveare o arriva un predatore, l'ape comunque fa dei movimenti e quasi quasi sembrerebbe come il gatto che rizza la coda quando l'ape proprio ti fa vedere il pungiglione, si alza con l'addome e fa vedere il pungiglione e dice attento che sto per partire, e manda un segnale anche lei appunto alle altre api. Quindi le api hanno i loro segnali e i loro modi di comunicare, però li hanno anche
I predatori. I predatori. E quindi insomma il messaggio che deve partire da qui è l'importanza di segnalare. Un ultimissimo accenno, velocissimo perché devo chiudere, prosegue intanto l'iter per quanto riguarda il riconoscimento del marchio IGP del miele del Piave. Certo. Ed è importante. Sì, beh, lì nel Piave abbiamo delle fioriture velocemente. La più interessante oggi è questo arbusto, la morfa. La morfa è un arbusto ha un fiore di colore l'indaco, infatti si chiama il falso indaco, è un colore violetto, e la morfa è il miele che quest'anno per esempio diciamo che ha un po' sostituito il miele di acacia, perché insomma, in effetti il Piave è pieno di questo arbusto che è molto interessante, viene subito dopo, quindi fine maggio-giugno, e almeno quello ci salva, insomma, e poi ci sono altre produzioni comunque. Noi l'IGP del Piave è appunto per tutti gli apicoltori residenti nei territori confinanti con l'argine del Piave. Certo. A partire da Belluno. Belluno ha già in qualche modo un suo... Belluno non entra in questa perché ha il suo IGP. Certo. E quindi insomma riconosciamo una nuova eccellenza del nostro territorio. Noi siamo in chiusura, grazie davvero a Stefano Dal Colle per averci aiutati a capire un po' di più e averci sensibilizzato su questa vespa velutina, sperando di poter dare una mano agli apicoltori. Grazie davvero Presidente, noi siamo in chiusura. Vi ricordo prima di salutarvi un appuntamento della nostra programmazione: mercoledì 13 alle 18 Antena 3 trasmetterà in diretta la Santa Messa di Santa Lucia dal Santuario Diocesano di Venezia. La celebrazione sarà officiata dal Patriarca Monsignor Francesco Moraglia. Al termine andrà in onda il telegiornale di Treviso e subito dopo i telegiornali di Veneto e Venezia. Adesso previsioni del tempo, pubblicità e poi il film Attenti alle vedove. Grazie ancora e buon proseguimento di giornata. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. La tendenza per l'inizio della settimana ci dice che la pressione atmosferica non è così forte. Il tempo si manterrà comunque in genere buono. Il dettaglio di lunedì 11 dicembre. Sul Veneto avremo frequenti nebbie nelle ore più fredde in pianura e nelle valli. Solo in parziale sollevamento col passare delle ore. Non mancheranno però delle schiarite. Le temperature si manterranno sostanzialmente stazionarie, minime tra lo 0 e i 3 gradi, massime sui 7-8 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Avremo nubi basse e nebbie frequenti anche in questo caso, con qualche schiarita in più, specie sulle zone montane. Temperature minime tra 2 e 6 gradi, massime sui 9-13 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Non mancherà anche in questo caso un'alternanza tra sole e nubi, con locali nevicate sui settori di confine. Temperature minime tra -1 e 3 gradi, massime sui 10 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.